Ah, vive sol quel cuore all'amor mio E' tardi, ed oggi forse, più non verrà mio padre La signora è partita, la tendeva un calese E sulla via già corre di Parigi Annina pure prima di lei spasiva Il sol ti calma Che vuol dir ciò? Va forse d'ogni avere ad affrettar la perdita Annina lo impedirà Qualcuno nel giardino, chi è là? Il signor Germont Sono io Una dama d'un cocchio Per voi, con un luñe, mi viene questo scritto